Perché non muori? Porterò la tua maschera al dirguido. Ma guardati come credi. Porterò la tua maschera al dirguido. Porterò la tua maschera al dirguido. Io... ... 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 Alla prossima La cuna di Joker? Dov'è? Dimentica il clone. Voglio Cobblepot. Ha la mia tuta, le mie armi. Lo ucciderò per ciò che mi ha fatto. Il pinguino è mio. Ora concentrati su quella cura, o moriranno degli innocenti. Tu non capisci? Non posso ultimare il mio lavoro senza. Io devo averla. Tutto dipende da questo. Tutto. Il pinguino si difende con la tua arma congelante. Come faccio a superarla? Dirlo a te. Perché se non riesco a superarla, non potrai riavere la tua tuta. Pensaci, Victor. Ti vedo male. Se te ne andrai, che ne sarà di Nora? Lascia mia moglie fuori da questo, Batman. Non farti ingannare dalla situazione. Noi non siamo amici. Non è giornata per farmi pressioni, Victor. Fermo! C'è un'operazione di sicurezza dentro la tuta che impedisce di usare le mie armi contro di me. E come ha funzionato con te? Perché lo vai a recuperare? Lo verrai di sicurezza e trovi da solo un modo per fermarlo. È stato un piacere, Victor. Continua a pensare a quella cura. Ti riporterò la tuta. Ti riporterò la tuta. Gargoyante. Tu ich nasce. Ti riporterò la tuta. Noi di override tutto. Ti riporterò la tuta. Salve Batman! Mi senti? Ma certo che sì! Ho preparato una sorpresina per il tuo fascinato su un ghiaccio. Dighi come ti chiami. Ah sì? Crepa! Ancora energie da pepe. Bene. Allora passavolo urlare! Lo sente questo rumore? È il suono delle dita di un agente infiltrato mentre vengono congelate. Cosa succederebbe se prendessi questo mar... Sao che sei tu? Che c'è? Hai finalmente trovato gli attributi per venire da me? Buona fortuna! Allora passavolo! Passavolo! Sì. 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 Hanno dei dispositivi di rilevamento termico. Chiunque li indossi potrà vedermi mentre mi nascondo nelle ombre. Nessun problema, Mr. Cobblepot. È tutto risolto. La tuta di Freeza è qui. Ce l'ho davanti proprio adesso. Ti conviene, figliolo. Batman sta arrivando e l'ultima volta che l'ho visto non era di buon umore. Dovrà vedersela con me e i ragazzi, capo. La tuta è al sicuro. Di ai ragazzi che ho qui cento bigliettoni per chiunque me lo riporti vivo. Molto generoso, capo. Sarà fatto. Ascoltate, il pinguino vuole Batman vivo. Ci sono cinquanta bigliettoni in premio per chi ci riesce. Vuoi darmi i soldi subito? Batman è mio. Non se lo trovo per primo io. Già lo sento. Nessuno verrà pagato se ci spugge. Vi sono spiegato. Proteggete la tuta e coprite gli ingressi. È a questa che è interessato Batman? Forse. Ma comunque non l'avrà. Uno di noi dovrebbe mettersi la tuta. Cosa? Pensaci. Fermo Batman. Sono un uomo frigorifero. Che ne diresti di un po' di ghiaccio? Ti andrebbe? Un bel piano, no? No. Un, due, tre... 2, 2, 3 Ascolta Sbirro, l'unica ragione per cui sei ancora qui è che Batman deve venire qui a salvare Sì, e quando arriva gli f***i C- Eppa È troppo chiederti di fare il vostro dovere e di fermarlo Per favore ditemi di là Andate a vedere chi è che urla Io ho capto il ponte Per di qua, ora! Ho trovato qualcuno Io ho capto il ponte Non va bene Non vuole svegliarsi Siamo morti Moriremo qui e non possiamo fare nulla per impedirlo Lasciano lì Abbiamo cose più importanti di cui occuparci Che c'è? Hai troppa fifa per farti vedere? Ho un fantastico mercenario con un braccio solo che non vede l'ora di darvi una lezione Se fallite Che dite? Lo faccio uscire dalla gabbia? Fai silenzio e sarai al sicuro Cosa? Mi ho trovato un altro Anche tu? No, che succede? Dai, svegliati Sveglia, forza! Come riesci a farlo? Che sta succedendo? State zitti Dobbiamo continuare a cercare Siamo tutti morti Fatti vedere, coniglio! Che delusione Ora ho due mercenari in meno E Batman non fa ancora parte della mia mostra Eh dai, qualcuno deve pur sapere dov'è Ti vorresti una Chi sta urlando? Qualcuno vada a vedere E qualcuno ha appeso lassù Venite qui Che stai facendo lassù? Ti prego Fammi scendere Come riesci a farlo? State zitti Sì, dobbiamo continuare a cercare Non siamo tutti morti Non ci fai paura Continua con queste cretinate E ti troveremo Veniva da lì Ne sono certo Dov'è diavolo sei? Dov'è diavolo sei? Adesso sei il mio ostaggio Un uomo del pinguino Un uomo del pinguino ha preso in ostaggio quella gente L'unico modo per salvarlo È non farmi vedere Eliminato!